Gabbianella che invece di un uccello si crede a un bel gatto ma i gatti cattivi la vogliono mangiare Zorba e i suoi amici la proteggeranno Fortunata è il nome della Gabbianella è stata fortunata ad essere trovata dai gatti in armona riunata Fortunata è la casa dove l'omba la voglierà addio a tenda ci rimane incastrato ce la fai? ecco è artigianale